3 stella aspetta, lo devo ancora fare 2, 3 stella al contrario, tu dici io devo correre da te è vero, aspetta 1, 2, 3 ma mi guardi ma mi devo girare, come faccio poi a vedere? 1, 2, 3, stella si, vabbè, ciao non mi viene bene vabbè, dai partiamo versi, diversi, inversi il tasso, tassa la scrofa, gommisce il cavallo nutrisce col sale e fa l'intratto di sodio lo scogliato lo squittisce ma non di te, che è come il topo che si monta la testa il camelo spuffa la pecora bella, la gallina cocodeizza il cane abbaia il chilo dorme il bue mungisce la mucca quindi, secondo me, buisce il gatto miagola il topo sputtisce ma non di te, che è come lo scogliato che si monta la testa lo scogliato che lui lo scogliato corre se non corre lo scogliato fa l'acqua brida la cornacchia gracchia si dà la macchia perché si chiama fracchia questo faceva anima la iena vide perché fuma ma di buono il picciolo tuba ma non lo fa l'idraulico l'asino raglia il tacchino fanno così, eh la sette sibia la rana gracchia il gracchio a questo punto sta zitto perché la rana e la cornacchia gli hanno rubato il verso il pesce ti urla dietro di tutto ma non lo saprai mai la balena la balena canta l'uomo parla a vuoto parla a vuoto gli avvocati parla a vuoto i costruttori parla a vuoto i calciatori anzi poi possiamo proprio parlare vabbè non c'era la viva però insomma vabbè volete trovare voi spiegando in terzo ore del video prima senza provare a dire parla parla a vuoto i progettisti cambi oltre stradali parla a vuoto i promessati per me c'era aziendali quale anima c'era aziendali e gli animali? e gli animali fanno solo diversi mmmm ehi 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 ti ho messo un mese in paravergamo e aah e aah mi consenta mi consenta parla a vuoto gli statisti che sono condittato e adesso sono in difficoltà lo dicevo anche prima l'ho fatta prima perché adesso questo pezzo dovrebbero cantare le due signorine se vuoi venire anche te qua c'è il testo c'è la rossa se vuole venire c'è la rossa c'è ma anche la mora in topless però non me l'hanno se vuoi venire spogliati parlo di qualcosa evitiamo va ma spogliati va bene sì ciao niente quindi vi beccate la mia voce in cassetto parlo da vuoto i fili parlo da dove? parlo da vuoto i professori mi danno i miei morali parlo da vuoto i mariani sono i miei morali e gli animali e gli animali fanno solo i versi questa è la facile che si chiede beh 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 ora ragazzi stanno tranquilli che adesso iniziamo sulla focale del cuore e lei e adesso adesso c'è la parte seria la parte aliena non sei bravo la notte adesso però guardi ma no questa non è mia parlo da vuoto il parlamento parlo da vuoto i condannati parlo insieme ma che importa adesso sono la stessa cosa parlo da vuoto le galline parlo da pagate il buone opinionisti parlo da vuoto anche i maiali che hanno esattato i giornalisti mi caldo mi caldo chiaramente sono molto più tranquillo e ora è gran finale e gli animali veri gli animali veri sono diversi vi sentite fare versi come cra cra oppure cucù oppure questo non so cos'era ma avevo previsto di avere un microfono e con il microfono veniva una roba e lo volevo fare però insomma loro sono innocenti loro non vogliono fotere a tutti i costi a partitarni con sott'ora perché sono così certo poi ci sono animali un po' meno innocenti forse anche un po' più pericolosi per quelli per quelli per quelli per quelli i nomi dei patris e i figli e benvenuti allo spettacolo